Il problema in quattro parole? M'avete rubato la pensione. Onorevole, ora, è sempre più difficile la domanda. In tre, in tre, ecco, non ho soldi, ecco, tre, ecco. In due parole. Onorevole, proverò. Come tanto? In una sola parola? In una sola. Onorevole, vaffanculo! Noorevole, proverò. Noorevole, proverò. Noorevole, proverò. Onorevole, proverò.